Samu! Ah, leggero! Sono pronto a parlare del mio sogno. Ma certo, liberatore. Prima però devi aiutarmi. Come? Ho visto quel che verrà. Una nube oscura aleggia su 3 teste. L'avventuriero, l'amante e il mendicante sono tutti in pericolo. E io come posso aiutare? Da a ciascuno di loro un amuleto che possa proteggerli. Uno si trova vicino al grande tempio. Uno nel distretto orientale. E uno nei tunnel che si snodano sotto il tempio. Ti aspetterò ai moli sulla darsena del grande tempio. Sembra out. Mettersi contro di noi. Certa gente è folle. Qui le guardie non scherzano. Fatti vedere e ti infilzo dove fa più male. Solo un pazzo ci proverebbe. Ma stiamo bene attenti. Ho già qualche bella idea per questi pazzi. Muori, verme! Bastardo, ti faccio fuori. Merda! Copritevi gli occhi! Sei spacciato!
Ehi, Conosci il veggente? Ha mandato aiuto! Loda gli dei! Pronto a combattere, Medjai? Ovviamente. faccio pagare cara! Sei lei! Ovviamente. Ehi, È fatta. Libertà! accetta il tuo destino! Ehi, tu! Prendi! Sei bravo a combattere. Faccio del mio meglio. La prima volta mi hanno colto di sorpresa. Il veggente ti manda questo amuleto perché ti protegga. Ma i miei figli non mangiano pietre. Non posso fare più di così. Che la sorte torni a sorriderti. Perdona i miei modi. Hai già rischiato la vita per salvarmi. E se rimango vivo, la mia famiglia può ancora farcela. toglietevi di mezzo! Che nachte!
passeggeri e... I tunnel di cui parlava il veggente sono sulla strada giusta. Aspetta! Signore, Ehi, cosa? muori! Vieni qui che ti ammazzo! Bersaglio sotto tiro! Eccoti qua! Fatti ammazzare! Non mi scapperai, bastardo! Ah! Bersaglio sotto tiro! Ormai è troppo tardi per salvarlo. Oh, dei. Proteggetelo voi ora. Che questo amuleto possa aiutarlo.
Un amico mi manda ad aiutarti. Ben fatto. Allora che stai aspettando? Vorrei dirti che riesco a camminare, ma sarebbe una bugia. Non ti preoccupare, ti aiuto io. Non so come ringraziarti se non a parole. La mia ricompensa arriverà. Il veggente ti manda questo amuleto. Ha predetto che ti serve protezione. Cosa dovrei farmene di questa roba? Prendila e basta, e avrò fatto il mio dovere. Bene, magari mia madre sarà felice di vedermelo addosso. Ho consegnato tutti gli amuleti. Posso tornare dal veggente. Hai consegnato gli amuleti? Sì, ma per uno di loro ormai era troppo tardi. Chi di loro? L'avventuriero. Era già morto, morso da una serpe. Una pessima notizia. Comunque, il tuo debito è saldato. C'è un'isola segreta che giace tra le braccia del Nilo. Portami fin là e strapperò il velo oscuro che avvolge di mistero i tuoi incubi. Ora non temere. Dimmi cosa hai visto. Ho visto ciò che è rimasto nei miei occhi ogni notte per un anno. Comincia con una tempesta. Mi alzo in piedi e cammino attraverso delle rovine fino alla sala del giudizio. Lì, un uomo identico a me pone un... Di cosa ti stavo parlando? Lì, un uomo identico... Ricominciamo dall'inizio. Liberatore,
Sarai infine libero dall'oscurità che maledice il tuo sonno? Un rituale può scacciarla per sempre dalla tua mente. Sì, fallo allora. Immergiti nelle acque a sud di qui. Riporta a noi la statua di Khnum dal tempio di Ramsete sommerso. Con il volto del divino vasaio al nostro fianco, il rituale potrà compiersi. La statua. Devo riportarla al veggente. Gedbesa! Hemmenne per Nugenu! Bitch! Nefaniwi! Ne ho bisogno. Wenu Baati. Debet Heruef. Ecco la statua. Khnum, scultore dei figli, combatterà a Popi al tuo posto. Il rituale richiede la forza della tua mente. Siediti al mio fianco e medita mentre parlo con gli dei. Sorgi! Oh luce e sali! Oh libero da ogni acqua! Vieni a noi! Dov'è il veggente? Come ha lasciato l'isola?
Ladro! Ladro! Medjay! Ferma quel piccolo buono a nulla! Presto! Più scappi, più le cose si metteranno male! Credevo che i Medjay fossero più veloci. Per essere un bambino, è davvero veloce. Hai fatto male a venire qui! Spaccagli tutti i denti! Sì, Medjay, continua! Merda! Allarme! Fagli male! Ce l'hai fatta! Non avevo dubbi! Mi hai portato fin qui per far fuori questi banditi. Ma certo! Sono un tipo furbo! Lo dicono tutti! E com'è che uno tanto furbo finisce a lavorare per gente del genere? Non lavoro per loro. Una vecchia cattiva ha rinchiuso alcuni di noi. Ci obbliga a rubare per lei. Rinchiusi? Sì, mia sorella doveva liberarci. Mi ha detto di incontrarla al cantiere sul fiume. Ma non è venuta. Potresti cercarla tu? Posso rubarti una mela? Non devi comprare il mio aiuto. Te lo offro con piacere. Come si chiama tua sorella? Kawit. E io sono Ifri. Se trovi Kawit, dille che mi ha fatto arrabbiare. Sembra au. Quella nave non salperà tanto presto. Ecco l'albero della nave incendiata. Una vela colorata. Strano. Un venditore d'olio. Tengono i bambini in gabbia. Un venditore d'olio. Forse ha visto Kawit. Non avvicinarti, o ti spacco la faccia! Calmati. Hai visto una ragazzina attorno al cantiere ieri? Ne vedo tante di ragazzine. Spesso non valgono un secondo sguardo. Credo direbbero lo stesso di te. Se stai cercando informazioni, ora ti costeranno il triplo. Preferirei gettare il mio borsello nel fiume. Deve esserci un altro modo per farlo parlare. Vattene, ho detto! Odio i ladri e i perditempo. La nave era già in secca quando ha preso fuoco. Questo è olio.
Vattene via di qui, o romperai qualcosa! Un incendio simile sarà stato l'invidia di Ra. Sì, dicono che la nave ha preso fuoco nel porto ieri notte. Sai com'è successo? No, io devo solo ripararla. Vattene, ho detto! Odio i ladri. Deve esserci un altro modo per farlo parlare. Ti dirò della ragazza, ma... Smettila, ti prego! Vattene via di qui, per il grande Osiride! Sei un essere ignobile! Cos'è successo alla ragazzina? L'ho tenuta d'occhio. La seconda volta mi stava rubando una grossa giara di olio. È scomparsa come un'ombra alla luce del giorno. Al mio ritorno, dei furfanti mi stavano distruggendo tutto! Che possiate tutti affogare in fondo al Nilo. Forse ho capito cos'è successo. Kawit ha rubato una giara di olio da quel mercante, poi si è nascosta. Quando è calata la notte, ha usato l'olio per dare fuoco alla nave. Le fiamme l'hanno avvolta completamente. Mentre la nave bruciava, Kawit ha liberato i bambini tenuti prigionieri, ma i banditi devono averla presa. Il padrone della nave forse è responsabile dei rapimenti. Bambino nascosto. Ed ecco la vela colorata. I banditi gli stanno dando la caccia. Spaventiamoli. Nulla. E se incendiassimo i cespugli? Quella strega che ha Ehi! Prendi! Ho il bastardo sotto tiro! La pagherai cara! Posso colpirlo da qui! Posso colpirlo! Seminato! Escati qua! Devo parlare con la bambina. Mi ha mandato tuo fratello. Dov'è Kawit? Hanno portato lei e tutti gli altri in una casa in città. È di una signora ricca di nome Gaia, vicino al tempio di Hathor.
Salverai la mia famiglia. Per la grande madre, lo farò. Wow! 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 إيريا هم عنجو. Muori! Siamo qua! Apri la porta! Uno di quegli schifosi... Non puoi lasciare... Non ho la chiave della cella. Allora valla a prendere da quegli stupidi banditi! La chiave! Ehi! Devi morire! Fatti ammazzare! Qui posso colpirlo! Fidati! Poi bastardo! Da qui sei lì! Forse è la chiave per la cella di Kawit. Finalmente! Ti manda Neff? No, il giovane Ifri. Dov'è? Ma che cosa vuoi dire? Ti ho seguito e non mi hai visto. Porta Mattia a casa. Su. Ehi, perché non vai con loro? Devo trovare la puttana di Roma che ci ha fatto tutto questo. Se vuoi ucciderla con me, vieni alla casa di Neff.